Bravo, bravo, io lo so, devo fare la nostra città. All'è, grazie che f***e, no? No, non c'è, no? Vai, andiamo, c'è sto. Andiamo? Facciamo questa marcia contro il palazzo del comune, Ciro e Noro. Sì! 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 Ah, ah, ah! Ah, da ca si voi asa. Tremiam, eh, ce sei? Siam blocat, ah, isti... Oh, ah! C'è, tu sei dit la Ruth? No, ah, ah! andiamo sottovento